Buongiorno la mia famiglia! Ascoltiamo la parola di Dio. Grazie! Tutto il giorno? Fino a quando si innalzerà il mio nemico sopra me? Riguarda, rispondimi, o eterno Dio mio! Illumina gli occhi miei, che talora io non m'adormenti del sonno della morte, che talora il mio nemico non dica, l'ho vinto, e i miei avversari non festeggino, se io vacillo. Quante a me, io confido nella tua benignità, il mio cuore giubilerà per la tua salvezza. Io canterò all'Eterno, perché m'ha fatto del bene. Salmo numero 14, Salmo di Davide. Lo stolto ha detto nel suo cuore, non c'è Dio. Si sono corrotti, si sono resi abominevoli nella loro condotta. Non v'è alcuno che faccia il bene. L'Eterno ha riguardato dal cielo sui figlioli degli uomini per vedere se vi fosse alcuno che avesse intelletto, che cercasse i Dio. Tutti si sono sviati, tutti quanti si sono corrotti. Non v'è alcuno che faccia il bene, neppure uno. Sono essi senza conoscenza a tutti questi operatori di iniquità, che mangiano il mio popolo come mangiano il pane, e non invocano l'Eterno? Ecco là, sono presi da grande spavento perché il Dio è con la gente giusta. Voi, invece, fate onta al consiglio del misero, perché l'Eterno è il suo rifugio. O, chi recherà da Sion la salvezza di Israele? Quando l'Eterno ritrarrà dalla cattività il suo popolo, Giacobbe festeggerà, Israele si rallegrerà. Salmo numero quindici Salmo di Davide O Eterno, chi dimorerà nella tua tenda? Chi abiterà sul monte della tua santità? Colui che cammina in integrità ed opera giustizia e dice il vero come l'ha nel cuore, che non calugna con la sua lingua, né fa male alcuno al suo compagno, né getta vituperio contro il suo prossimo. Agli occhi suoi è sprezzato chi è spregevole, ma onora quelli che temono l'Eterno. Se ha giurato, fosse anche al suo danno, non muta. Non dà il suo danaro ad usura, né accetta presenti a danno dell'innocente. Chi fa queste cose non sarà mai smosso. Salmo numero sedici Inno di Davide Preservami, o Dio, perché io confido in te. Io ho detto all'Eterno, tu sei il mio Signore. Io non ho bene all'infuori di te. E quanto ai santi che sono in terra, essi sono la gente onorata in cui ripongo tutta la mia affezione. I dolori di quelli che corron dietro ad altri Dì saranno moltiplicati. Io non offrirò le loro libazioni di sangue, né le mie labbra proferiranno i loro nomi. L'Eterno è la parte della mia eredità. È il mio calice. Tu mantieni quel che mi è toccato in sorte. La sorte è caduta per me in luoghi dilettevoli. Una bella eredità mi è pur toccata. Io benedirò l'Eterno che mi consiglia, anche la notte le mie reni mi ammaestrano. Io ho sempre posto l'Eterno davanti agli occhi miei, poiché Egli è alla mia destra. Io non sarò punto smosso. Perciò il mio cuore si rallegra e l'anima mia festeggia. Anche la mia carne dimorerà assicuro, perché Tu non abbandonerai l'anima mia in potere della morte, né permetterai che il Tuo Santo vegga la fossa. Tu mi mostrerai il sentiero della vita. Vi son gioia e sazietà nella Tua presenza. Vi son diletti alla Tua destra in Eterno. Salmo numero 17 Preghiera di Davide O Eterno, ascolta la giustizia, attendi al mio grido. Porgi l'orecchio alla mia preghiera che non viene da labbra di frode. Dalla Tua presenza venga alla luce il mio diritto. Gli occhi Tuoi riconoscano la rettitudine. Tu hai scrutato il mio cuore, l'hai visitato nella notte, ma hai provato e non hai rivenuto nulla. La mia bocca non trapassa il mio pensiero. Quanto alle opere degli uomini, io per ubbidire la parola delle Tue labbra mi son guardato dalle vie dei violenti. I miei passi si son tenuti saldi. Sui Tuoi sentieri i miei piedi non han vacillato. Io Ti invoco, perché Tu m'esaudisci, o Dio. Inclina verso me il Tuo orecchio, ascolta le mie parole. Spiega le meraviglie della Tua bontà, o Tu che con la Tua destra salvi quelli che cercano un rifugio contro i loro avversari. Preservami come la pupilla dell'occhio, nascondimi all'ombra delle ali, dagli empi che vogliono la mia rovina, dai miei mortali nemici che mi circondano. Chiudono il loro cuore nel grasso parlano alteramente con la loro bocca. Ora ci attornano, seguendo i nostri passi, ci spiano per atterrarci. Il mio nemico somiglia ad un leone che brama lacerare, ad un leoncello che sappiatta nei nascondigli. Levati, o Eterno, vagli incontro, abbattilo, libera l'anima mia dall'empio con la Tua spada, liberami con la Tua mano dagli uomini, o Eterno, dagli uomini del mondo la cui parte è in questa vita, il cui ventre Tu empi coi Tuoi tesori, hanno figliuoli in abbondanza, e lasciano il resto dei loro averi ai loro fanciulli. Quanto a me, per la mia giustizia contemplerò la Tua faccia, mi sazierò al mio risveglio della Tua sembianza. Salmo numero 18 Salmo di Davide, servo dell'Eterno, il quale rivolse all'Eterno le parole di questo cantico, quando l'Eterno l'ebbe riscosso dalla mano di tutti i Suoi nemici e dalla mano di Saul. Egli disse, Io tamo, o Eterno, mia forza! L'Eterno è la mia rocca e la mia fortezza e il mio liberatore, il mio Dio, la mia rupe, in cui io mi rifugio, il mio scudo, il mio potente salvatore, il mio alto ricetto. Io invocai l'Eterno, che è degno d'ogni lode, e fui salvato dai miei nemici. I legami della morte m'avevano circondato, e i torrenti della distruzione m'avevano spaventato. I legami del soggiorno dei morti m'avevano attorniato, e i lacci della morte m'avevano colto. Nella mia distretta invocai l'Eterno e gridai al mio Dio. Egli udì la mia voce dal suo tempio, e il mio grido pervenne a Lui, ai Suoi orecchi. Allora la terra fu scossa e tremò. I fondamenti dei monti furono smossi e scrollati, perché egli era acceso d'ira. Un fumo saliva dalle sue nari, un fuoco consumante gli usciva dalla bocca, e ne procedevano carboni accesi. Egli abbassò i cieli e discese, avendo sotto i piedi una densa caligine. Cavalcava sopra un cherubino e volava. Volava veloce sulle ali del vento. Aveva fatto delle tenebre la sua stanza nascosta, aveva posto intorno a sé per suo padiglione l'oscurità delle acque, le dense nubi dei cieli. Per lo splendore che lo precedeva, le dense nubi si sciolsero con gragnuole con carboni accesi. L'Eterno tuonò nei cieli, e l'Altissimo dia fuori la sua voce con gragnuole con carboni accesi, e avventò le sue saete disperse i nemici, lanciò folgori in gran numero e li mise in rotta. Allora apparve il letto delle acque, e i fondamenti del mondo furono scoperti, al tuo sgridare, O Eterno, al soffio del vento delle tue nari. Egli distese dall'alto la mano, e mi prese, mi trasse fuori dalle grande acque, mi riscosse dal mio potente nemico, e da quelli che mi odiavano, perché erano più forti di me. Essi, mi erano piombati addosso nel dì della mia calamità. Ma l'Eterno fu il mio sostegno, Egli mi trasse fuori, all'argo, e mi liberò, perché mi gradisce. L'Eterno mi ha ritribuito secondo la mia giustizia. Mi ha reso secondo la purità delle mie mani, perché io ho osservato le vie dell'Eterno, e non mi son empiamente sviato dal mio Dio, perché ho tenuto tutte le sue leggi davanti a me, e non ho rimosso da me i Suoi statuti, e sono stato integro verso di Lui, e mi son guardato dalla mia iniquità. Ond'è che l'Eterno mi ha reso secondo la mia giustizia, secondo la purità delle mie mani, nel Suo cospetto. Tu ti mostri pietoso verso il Pio, integro verso l'uomo, integro. Ti mostri puro col puro, e ti mostri astuto col perverso, poiché tu sei quei che salvi la gente afflitta, e fai abbassare gli occhi alteri. Sì, tu sei quel che fa risplendere la mia lampada, l'Eterno, il mio Dio è quel che illumina le mie tenebre. Con te io assago tutta una schiera, e col mio Dio salgo sulle mura. La via di Dio è perfetta. La parola dell'Eterno è purgata col fuoco. Egli è lo scudo di tutti quelli che sperano in Lui. Poiché chi è Dio fuori dell'Eterno, e chi è rocca fuori del nostro Dio, l'Idio che mi cinge di forza, e rende la mia via perfetta? Egli rende i miei piedi simili a quelli delle cerve, e mi rende saldo sui miei alti luoghi, a maestra le mie mani alla battaglia, e le mie braccia tendono un arco di rame. Tu m'hai anche dato lo scudo della tua salvezza, e la tua destra m'ha sostenuto, e la tua benignità m'ha fatto grande. Tu hai allargato la via ai miei passi, e i miei piedi non hanno vacillato. Io ho inseguito i miei nemici, e li ho raggiunti, e non sono tornato indietro prima di averli distrutti. Io li ho abbattuti, e non sono potuti risorgere. Sono caduti sotto i miei piedi. Tu m'hai scinto di forza per la guerra, tu hai fatto piegare sotto di me i miei avversari, hai fatto voltare le spalle davanti a me i miei nemici, e ho distrutto quelli che mi odiavano. Hanno gridato, ma non vi fu che li salvasse. Hanno gridato all'Eterno, ma egli non rispose loro. Io li ho tritati come polvere esposta al vento, li ho spazzati via come il fango delle strade. Tu m'hai liberato dalle dissensioni del popolo, ma hai costituito capo di nazioni. Un popolo che non conoscevo mi è stato sottoposto. Al solo udir parlare di me, mi hanno ubbidito. I figli degli stranieri mi hanno reso omaggio. I figli degli stranieri sono venuti meno, sono usciti tremanti dai loro ripari. Vive l'Eterno! Sia benedetta la mia rocca, e sia esaltato l'iddio della mia salvezza, l'iddio che fa la mia vendetta, e mi sottomette i popoli che mi scampa dai miei nemici. Sì, tu mi sollevi sopra i miei avversari, mi riscuoti dall'uomo violento. Perciò, o Eterno, ti loderò fra le nazioni, e salmeggerò al tuo nome. Grandi liberazioni, gli accorda al suo re, ed usa benignità verso il suo unto, verso Davide e la sua progenie, in perpetuo. Salmo numero 19 Salmo di Davide I cieli raccontano la gloria di Dio, e il fermamento annunzia l'opere delle sue mani. Un giorno sgorga parole all'altro, una notte comunica conoscenza all'altra. Non hanno favella né parole, la loro voce non sode, ma il loro suono esce fuori per tutta la terra, e i loro accenti vanno fino all'estremità del mondo. Quivi il Dio ha posto una tenda per il sole, ed Egli è simile a uno sposo che esce dalla sua camera annunziale, gioisce come un prode, e corre all'arringo. La sua uscita è da un'estremità dei cieli, e il suo giro arriva fino all'altra estremità, e niente nascosto al suo calore. La legge dell'Eterno è perfetta. Ella ristora l'anima. La testimonianza dell'Eterno è verace, rende Savio il semplice. I precetti dell'Eterno sono giusti, rallegrano il cuore. Il comandamento dell'Eterno è puro, illumina gli occhi. Il timore dell'Eterno è puro, dimora in perpetuo. I giudizi dell'Eterno sono verità, tutti quanti sono giusti. Sono più desiderabili dell'oro, anzi più molto dell'oro finissimo. Sono più dolci del miele, anzi di quello che stilla dai favi. Anche il tuo servitore è da essi ammaestrato. V'è gran ricompensa ad osservarli. Chi conosce i suoi errori? Purificami da quelli che mi sono occulti. Trattieni pure il tuo servitore dai peccati volontari, e fa che non si ignoreggino su me. Allora sarò integro e puro di grandi trasgressioni. Siano grate nel tuo cospetto le parole della mia bocca e la meditazione del cuor mio, O Eterno mia rocca e mio Redentore. Salmo numero 20 Salmo di Davide L'Eterno ti risponda nel dì della distretta. Il nome dell'idioti Giacobbe ti levi in alto in salvo, ti mandi soccorso dal santuario e ti sostenga da Sion. Si ricordi di tutte le tue offerte ed accetti il tuo locasto. Sela Ti dia Egli quel che il tuo cuore desidera, e adempi Egli ogni tuo disegno. Noi canteremo d'allegrezza per la tua vittoria, e alzeremo le nostre bandiere nel nome dell'idio nostro. L'Eterno esaudisca tutte le tue domande. Già, io so che l'Eterno ha salvato il suo unto, ed Egli risponderà dal cielo della sua santità con le potenti liberazioni della sua destra. Gli uni confidano in carri, e gli altri in cavalli. Ma noi ricorderemo il nome dell'Eterno dell'idio nostro. Quelli piangano e cadano, ma noi resteremo in pie e teniam fermo. O Eterno, salva il Re! L'Eterno ci risponda nel giorno che noi li invochiamo. Salmo numero ventuno Salmo di Davide O Eterno, il Re si rallegra nella tua forza. Oh, quanto esulta per la tua salvezza! Tu gli hai dato il desiderio del suo cuore, e non gli hai rifiutata la richiesta delle sue labbra. Poiché tu gli sei venuto incontro con benedizioni eccellenti, gli hai posta in capo una corona d'oro finissimo, Egli ti aveva chiesto vita, e tu gliel'hai data, lunghezza di giorni perpetua ed eterna. Grande è la sua gloria, merce la tua salvezza. Tu lo rivesti di maestà e di magnificenza, poiché lo ricolmi delle tue benedizioni in perpetuo. Lo riempi di gioia nella tua presenza, perché il Re si confida nell'Eterno, per la benignità dell'Altissimo non sarà smosso. La tua mano troverà tutti i suoi nemici, la tua destra raggiungerà quelli che t'odiano, tu li metterai come in una fornace ardente, quando apparirai, l'Eterno nel suo cruccio li inabisserà, e il fuoco li divorerà. Tu farai sparire il loro frutto dalla terra e la loro progenie tra i figli degli uomini, perché hanno ordito del male contro a te, hanno formato malvagi disegni che non hanno potuto attuare, perché tu farai loro voltare le spalle, col tuo arco mirerai dritto alla loro faccia. Innalzati, o Eterno, con la tua forza. Noi canteremo e celebreremo la tua potenza. Salmo ventiduesimo Dio mio, Dio mio, perché mi hai abbandonato? Perché te ne stai lontano senza soccorrermi, senza dare ascolto alle parole del mio gemito? Dio mio, io grido di giorno e tu non rispondi, di notte ancora, e non ho posa alcuna. Eppure tu sei il santo che siedi circondato dalle lodi di Israele. I nostri padri confidarono in te, confidarono e tu li liberasti. Gridarono a te e furono salvati, confidarono in te e non furono confusi. Ma io sono un verme e non un uomo, il vituperio degli uomini e lo sprezzato del popolo. Chiunque mi vede si fa beffe di me, allunga il labbro, scuote il capo dicendo, e si rimette nell'Eterno. Lo liberi dunque, lo salvi, poiché lo gradisce. Sì, tu sei quello che m'hai tratto dal seno materno, m'hai fatto riposare fidente sulle mammelle di mia madre. A te fui affidato fin dalla mia nascita, tu sei il mio Dio fin dal seno di mia madre. Non t'allontanare da me, perché l'angoscia è vicina e non v'è alcuno che m'aiuti. Grandi tori m'han circondato, potenti tori di basa m'han attorniato e aprono la loro gola contro a me come un leon rapace e ruggente. Io sono come acqua che si sparge e tutte le mie ossa si sconnettono, il mio cuore come la scera si strugge in mezzo alle mie viscere, il mio vigore si narridisce come terra cotta e la lingua mi s'attacca al palato. Tu m'hai posto nella polvere della morte poiché cani m'han circondato, uno stuolo di malfattori m'han attorniato. M'hanno forato le mani e i piedi. Posso contare tutte le mie ossa. Essi mi guardano e m'osservano, spartiscano fra loro i miei vestimenti e tirano a sorte la mia veste. Tu, dunque, o Eterno, non allontanarti, Tu, che sei la mia forza, t'affretta a soccorrermi. Libera l'anima mia dalla spada, l'unica mia dalla zanna del cane. Salvami dalla gola del leone. Tu mi risponderai liberandomi dalle corna dei bufali. Io annunzierò il tuo nome ai miei fratelli, ti loderò in mezzo all'assemblea. O voi che temete l'Eterno, lodatelo, glorificatelo voi tutta la progenie di Giacobbe, e voi tutta la progenie di Israele, e abbiate timore di lui. Poiché egli non ha sprezzata né disdegnata l'afflizione dell'afflitto, e non ha nascosta la sua faccia da lui, ma quando ha gridato a lui e il là esaudito. Tu sei l'argomento della mia fede nella grande assemblea. Io adempirò i miei voti in presenza di quelli che ti temono. Gli umili mangeranno e saranno saziati, quei che cercano l'Eterno lo loderanno. Il loro cuore vivrà in perpetuo. Tutte le estremità della terra si ricorderanno dell'Eterno e si convertiranno a lui, e tutte le famiglie delle nazioni adoreranno nel tuo cospetto, poiché all'Eterno appartiene il regno ed Egli signoreggia sulle nazioni. Tutti gli opulenti della terra mangeranno e adoreranno. Tutti quelli che scendono nella polvere e non possono mantenersi in vita si inchineranno dinnanzi a lui. La posterità lo servirà, si parlerà del Signore all'avventura generazione. Essi verranno e proclameranno la sua giustizia e al popolo che nascerà diranno come Egli ha operato. Salmo numero ventitré Salmo di Davide L'Eterno è il mio pastore, nulla mi mancherà. Egli mi fa giacere in verdeggianti paschi, mi guida lungo le acque chete. Egli mi ristora l'anima, mi conduce per sentieri di giustizia per amore del Suo nome. Quanto anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, io non temerei male alcuno, poiché Tu sei meco. Il Tuo bastone e la Tua verga sono quelli che mi consolano. Tu apparecchi davanti a me la mensa al cospetto dei miei nemici. Tu ungi il mio capo con olio, la mia coppa tra bocca. Certo, beni e benignità mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita, ed io abiterò nella casa dell'Eterno per lunghi, lunghi giorni. Salmo numero 24 Salmo di Davide All'Eterno appartiene la terra e tutto ciò che è in essa, il mondo e i Suoi abitanti, poiché Egli l'ha fondata sui mari e l'ha stabilita sui fiumi. Chi salirà al monte dell'Eterno e chi potrà stare nel logo suo santo? L'uomo innocente di mani e puro di cuore, che non eleva l'animo a vanità e non giura con intenti di frode. Egli riceverà benedizione dall'Eterno e giustizia e dall'Iddio della Sua salvezza. Tale è la generazione di quelli che lo cercano, di quelli che cercano la tua faccia, o Dio di Giacobbe. Sela O porte, alzate i vostri capi, e voi porte eterne alzatevi, e il Re di gloria entrerà. Chi è questo Re di gloria? È l'Eterno forte potente, l'Eterno potente in battaglia. O porte, alzate i vostri capi, alzatevi, o porte eterne, e il Re di gloria entrerà. Chi è questo Re di gloria? È l'Eterno degli eserciti. Egli è il Re di gloria. Sela Salmo numero 25 Salmo di Davide A Te, O Eterno, io elevo l'anima mia, Dio mio, in Te mi confido, fa che io non sia confuso, che i miei nemici non trionfino di me. Nessuno di quelli che sperano in Te sia confuso, siano confusi quelli che si conducono slealmente senza cagione. O Eterno, fammi conoscere le Tue vie, insegnami i Tuoi sentieri, guidami nella Tua verità e ammaestrami, poiché Tu sei l'iddio della mia salvezza. Io spero in Te del continuo. Ricordati, O Eterno, delle Tue compassioni e delle Tue benignità, perché sono in Eterno. Non ti ricordare dei peccati della mia giovinezza, né delle mie trasgressioni secondo la Tua benignità, ricordati di me per amore della Tua bontà, O Eterno. L'Eterno è buono e diritto, perciò insegnerà la via ai peccatori, guiderà i mansueti nella giustizia e insegnerà ai mansueti la Sua via. Tutti i sentieri dell'Eterno sono benignità e verità per quelli che osservano il Suo patto e le Sue testimonianze. Per amore del Tuo nome, O Eterno, perdona la mia iniquità, perché la è grande. Chi è l'uomo che tema l'Eterno? E gli insegnerà la via che deve scegliere. L'anima Sua dimorerà nel benessere e la Sua progenie erederà la terra. Il segreto dell'Eterno è per quelli che lo temono, ed Egli fa loro conoscere il Suo patto. I miei occhi sono del continuo verso l'Eterno, perché Egli è quel che trarrà i miei piedi dalla rete. Volgiti a me, ed abbi pietà di me, perché io sono solo ed afflitto, le angosce del mio cuore si sono aumentate, trami fuori dalle mie distrette. Vedi la mia afflizione e il mio affanno? Perdona a tutti i miei peccati. Vedi i miei nemici, perché so molti e modiano d'un odio violento. Guarda l'anima mia e salvami, fa che io non sia confuso, perché mi confido in Te. L'integrità e la dirittura mi proteggeranno, perché spero in Te. O Dio, libera Israele da tutte le sue tribolazioni. Salmo numero 26, Salmo di Davide Fammi giustizia, o Eterno, perché io cammino nella mia integrità, e confido nell'Eterno senza vacillare. Scrutami, o Eterno, ed esperimentami, prova le mie reni e il mio cuore, poiché ho davanti agli occhi la Tua benignità, e cammino nella Tua verità. Io non mi seguo con uomini bugiardi, e non vo con gente che simula. Io odio l'assemblea dei malvagi, e non mi seguo con gli empi. Io lavo le mie mani nell'innocenza, e così fo il giro del Tuo altare, o Eterno, per far risonare voci di lode, e per raccontare tutte le Tue meraviglie. O Eterno, io amo il soggiorno della Tua casa, e il luogo dove risiede la Tua gloria. Non mettere l'anima mia in un fascio coi peccatori, nella mia vita con gli uomini di sangue, nelle cui mani esce l'eratezza, e la cui destra è ricolma di presenti. Quanto a me, io cammino nella mia integrità. Liberami, ed abbi pietà di me. Il mio piestia fermo in un luogo piano. Io benedirò l'Eterno nelle assemblee. Salmo numero 27 Salmo di Davide L'Eterno è la mia luce e la mia salvezza. Di chi temerò? L'Eterno è il baluardo della mia vita. Di chi avrò paura? Quando i malvagi che mi sono avversari e nemici mi hanno assalito per divorare la mia carne, essi stessi hanno vacillato e sono caduti. Quando anche un esercito si accampasse contro a me, il mio cuore non avrebbe paura. Quando anche la guerra si levasse contro a me, anche allora sarei fiducioso. Una cosa ho chiesto all'Eterno è quella ricerco, che io dimori nella casa dell'Eterno tutti i giorni della mia vita per mirare la bellezza dell'Eterno e meditare nel suo Tempio. Poiché Egli mi nasconderà nella sua tenda nel giorno dell'avversità, mi occulterà nel luogo più segreto del suo padiglione, mi leverà in alto sopra una roccia. Già fin da ora il mio capo si eleva sui miei nemici che mi attorniano. Io offrirò nel suo padiglione sacrifici con giubilo. Io canterò e salmeggerò all'Eterno. O Eterno, ascolta la mia voce, io ti invoco. Abbi pietà di me e rispondimi. Il mio cuore mi dice da parte tua, cercate la mia faccia. Io cerco la tua faccia, O Eterno, non mi nascondere il tuo volto, non rigettare con ira il tuo servitore. Tu sei stato il mio aiuto, non mi lasciare, non mi abbandonare, O Dio della mia salvezza. Quando anche mio padre e mia madre mi avessero abbandonato, pure l'Eterno mi accoglierà. O Eterno, insegnami la tua via, e guidami per un sentiero di rito a cagione dei miei nemici, non darmi in balia dei miei nemici, perché sono sorti contro di me falsi testimoni, gente che respira violenza. Ah, se non avessi avuto fede di veder la bontà dell'Eterno sulla terra dei viventi! Spera nell'Eterno! Sii forte, il tuo cuore si rinfranchì. Sì, spera nell'Eterno! Salmo numero 28 Salmo di Davide Io grido a te, O Eterno, rocca mia, non esser sordo nella mia voce, che talora, se ta' lontani senza rispondermi, io non diventi simile a quelli che scendo nella fossa. Ascolta la voce delle mie supplicazioni quando grido a te, quando alzo le mani verso il santuario della tua santità. Non trascinarmi via con gli empi e con gli operatori di iniquità, i quali parlano di pace col prossimo, ma hanno la malizia nel cuore. Rendi loro secondo le loro opere, secondo la malvagità dei loro atti, rendi loro secondo l'opera delle loro mani, da loro ciò che si meritano, perché non considerano gli atti dell'Eterno nell'opera delle sue mani, e li abbatterà, e non li rivelerà. Benedetto sia l'Eterno, poiché ha udito la voce delle mie supplicazioni. L'Eterno è la mia forza e il mio scudo. In Lui si è confidato il mio cuore, e sono stato soccorso. Perciò il mio cuore festeggia, ed io lo celebrerò col mio cantico. L'Eterno è la forza del suo popolo. Egli è un baluardo di salvezza per il suo unto. Salva il tuo popolo, e benedici la tua eredità, e pascili, e sostienli in perpetuo. Salmo numero 29, Salmo di Davide Date all'Eterno, o figliuoli depotenti, date all'Eterno gloria e forza. Date all'Eterno la gloria dovuta al suo nome. Adorate l'Eterno con santa magnificenza. La voce dell'Eterno è sulle acque. L'Idio di gloria tuona. L'Eterno è sulle grandi acque. La voce dell'Eterno è potente. La voce dell'Eterno è piena di maestà. La voce dell'Eterno rompe i cedri. L'Eterno spezza i cedri del Libano. Fa saltare i monti come vitelli, il Libano e il Sirio come giovani bufali. La voce dell'Eterno fa guizzare fiamme di fuoco. La voce dell'Eterno fa tremare il deserto. L'Eterno fa tremare il deserto di Cades. La voce dell'Eterno fa partorire le scerve e sfronda le selve. E nel suo tempio tutto esclama Gloria. L'Eterno sedeva sovrano sul diluvio. Anzi, l'Eterno siedere in perpetuo. L'Eterno darà forza al suo popolo. L'Eterno benedirà il suo popolo dandogli pace. Salmo numero 30 Cantico per la dedicazione della casa Salmo di Davide Io te salto, Eterno, perché m'hai tratto in alto, e non hai permesso che i miei nemici si rallegrassero di me. O Eterno Dio mio, io ho gridato a te e tu m'hai sanato. O Eterno tu hai fatto risalire l'anima mia dal soggiorno dei morti, tu m'hai ridato la vita per chi io non scendessi nella fossa. Salmeggiate all'Eterno voi i suoi fedeli e celebrate la memoria della sua santità, perché l'ira sua è sol per un momento, ma la sua benevolenza è per tutta una vita. La sera alberga da noi il pianto, ma la mattina viene il giubilo. Quanto a me, nella mia prosperità dicevo, io non sarò mai smosso. O Eterno per il tuo favore avevi reso forte il mio monte, tu nascondesti la tua faccia ed io fui smarrito. Io ho gridato a te, O Eterno, ho supplicato l'Eterno dicendo, che profitto avrai del mio sangue se io scendo nella fossa? Perché forse la polvere ti celebrerà? Predicherà essa la tua verità? Ascolta, O Eterno e dabbi pietà di me, O Eterno, tu sii il mio aiuto. Tu hai mutato il mio duolo in danza, hai sciolto il mio cilicio e mai cinto d'allegrezza, affinché l'anima mia salmeggi a te e non si taccia. O Eterno, Dio mio, io ti celebrerò in perpetuo. Salmo numero 31 per il capo dei musici, Salmo di Davide O Eterno, io mi sono confidato in te, fa che io non sia giammai confuso, liberami per la tua giustizia, inclina a me il tuo orecchio e affrettati a liberarmi, simi una forte rocca, una fortezza dove tu mi salvi, poiché tu sei la mia rocca e la mia fortezza. Per amore del tuo nome, guidami e conducimi, trammi dalla reta che m'hano tesa di nascosto, poiché tu sei il mio baluardo, io rimetto il mio spirito nelle tue mani, tu m'hai riscattato Eterno, Dio di verità. Io odio quelli che attendono alle vanità menzioniere, e quanto a me confido nell'Eterno. Io festeggerò e mi rallegrerò per la tua benignità, poiché tu hai veduta la mia afflizione, hai preso conoscenza delle distrette dell'anima mia, e non mai dato in mano del nemico, tu m'hai messo i piedi a largo. Abbi pietà di me, O Eterno, perché sono indistretta, l'occhio mio, l'anima mia, le mie viscere son rossi dal cordoglio, poiché la mia vita vi è meno dal dolore, e i miei anni per il sospirare. La forza m'è venuta a mancare per la mia afflezione, le mie osse si consumano. a cagione di tutti i miei nemici son diventato un opprobrio, un grande opprobrio ai miei vicini, uno spavento ai miei conoscenti. Tutti quelli che mi vengono fuori fuggono lontani da me. Io sono del tutto dimenticato come un morto, son simile a un vaso rotto, perché odo il diffamare di molti, spavento me d'ogni intorno, mentre si consigliano a mio danno, e macchinano di tormi la vita. Ma io mi confido in Teo Eterno, io ho detto Tu sei lì Dio mio, i miei giorni sono in Tua mano, liberami dalla mano dei miei nemici e dai miei persecutori. Fa risplendere il Tuo volto sul Tuo servitore, salvami per la Tua benignità. O Eterno, fa che io non sia confuso, perché Ti invoco, siano confusi gli empi, siano ridotti al silenzio nel soggiorno dei morti, ammutuliscano le labbra bugiarde che parlano arrogantamente contro al giusto, con alterigia e con disprezzo. Quanto è grande la bontà che Tu riserbi a quelli che Ti temono e di cui dai prova in presenza dei figliuoli degli uomini verso quelli che si confidano in Te, Tu li nascondi all'ombra della Tua presenza, lungi dalle macchinazioni degli uomini, Tu li occulti in una tenda lungi dagli attacchi delle lingue. Sia benedetto l'Eterno poiché Egli ha reso mirabile la Sua benignità per me, ponendomi come una città fortificata. Quanto a me, nel mio smarrimento dicevo, io sono reietto dalla Tua presenza, ma Tu hai udita la voce delle mie supplicazioni quando ho gridato a Te. Amate l'Eterno voi tutti i Suoi Santi, l'Eterno preserva i fedeli e rende ampia retribuzione a chi procede alterramente. Siate saldi e il vostro cuore si fortifichi, o voi tutti che sperate nell'Eterno. Salmo numero 32 Cantico di Davide Beato colui la cui trasgressione rimessa e il cui il peccato è coperto, Beato l'uomo a cui l'Eterno non imputa l'iniquità e nel cui spirito non è frode alcuna. Mentre io mi son tasciuto le mie ossa si sono consumate per il ruggire che io facevo tutto il giorno, poiché giorno e notte la Tua mano s'aggravava su me e il mio succo vitale s'era mutato come arsura d'estate. Sela Io peccato non ho coperta la mia iniquità io ho detto confesserò le mie trasgressioni all'Eterno e Tu hai perdonato l'iniquità del mio peccato perciò ogni uomo più ti invochi nel tempo che puoi essere trovato e quando straripino le grandi acque esse per certo non giungeranno fino a Lui Tu sei il mio ricetto Tu mi guarderai da distretta Tu mi circonderai di canti di liberazione Sela Io ti ammaestrerò e ti insegnerò la via per la quale devi camminare Io ti consiglierò e avrò gli occhi su te Non siate come il cavallo e come il mulo che hanno e non hanno l'intelletto e la cui bocca bisogna frenare con il morso e con la briglia altrimenti non ti s'accostano Molti dolori aspettano l'empio ma chi confida nell'Eterno la sua grazia lo circonderà Rallegratevi nell'Eterno e fate festa o giusti giubilate voi tutti che siete diritti di cuore grazie a tutti